Buongiorno a tutti, io sono Ruth, sono rifugiata, faccio parte di Mosaico, un'associazione di rifugiati che si occupa dell'employment e del rendere protagonista il rifugiato. Il percorso che abbiamo fatto non è solo stato di 2 giorni, è un percorso che è iniziato a marzo, dove avevamo come obiettivo di raccogliere i problemi dei rifugiati in generale, diviso in vari temi che siano salute, casa, lavoro e formazione. In questi mesi ci siamo suddivisi in vari gruppi che hanno lavorato sia sulle donne, sugli studenti e sui rifugiati che si trovano in accoglienza. E nel gruppo che io rappresento adesso è il gruppo dell'accoglienza, quindi io vi parlerò specificatamente dei rifugiati che si trovano nell'accoglienza. Vorrei prima di tutto, prima di dare il resoconto dei lavori che abbiamo fatto, definire che cos'è un rifugiato. Dobbiamo sapere che il rifugiato è quella persona che per causa di forza maggiore si sposta dal suo paese. Quindi nel nostro caso si sposta dai paesi di origine e arrivano qui in Italia, nel nostro paese, dove vengono accolti in uno sistema che si chiama accoglienza. E dell'accoglienza noi volevamo parlare. I punti che noi, parlando con i vari rifugiati, abbiamo evidenziati, la cosa principale che è venuta molto spesso fuori è quella della mancanza dell'informazione, perché i rifugiati si sono sempre lamentati del fatto che non sapevano che cosa gli spettavano, anche perché si sono ritrovati davanti a dei soggetti, non vorrei dire un sistema, non vorrei chiamarlo sistema, è vero che è organizzato in sistema, ma loro non si sono trovati davanti a un sistema, ma davanti a delle persone che, mancando di competenza, mancando di formazione, anche con la tanta buona volontà, perché dobbiamo dire che in Italia, soprattutto in Piemonte, l'accoglienza è stata concepita abbastanza bene, solo che nel rendere pratico questo patto è venuto a mancare l'attuazione, del patto, per cui si trovano davanti a delle persone che, essendo pochi competenti, gestiscono le cose di giorno in giorno, come gli vengono. Per esempio, vorrei dare degli esempi per rendere l'idea di quello che dico. Non c'è l'uniformità tra i vari case di accoglienza, nel senso che uno che abita a Torino magari ha accesso alla scuola facilmente, gli viene garantito l'abbonamento, gli viene garantito il pagamento delle tasse. Ma chi abita per esempio a Biella è un esempio che do, non dico che quelli che abitano in Biella non possono studiare, ma magari hanno, se non nella loro zona, se non hanno i CPA e che si devono recare in una zona dove si trovano questi CPA, a volte non gli vengono garantiti l'abbonamento e questo crea un problema, questo crea una barriera all'accesso a un diritto che è un diritto sancito dalla Convenzione di Ginevra, quella della formazione, e che poi favorirà l'inserimento lavorativo. Vogliamo ricordare che questo patto è stato, lo ribadisco, questo patto è stato ben studiato, ha cercato di fare luce su tante cose che sono condivisi dai richiedenti asili, perché qui quelli che sono in accoglienza sono la maggior parte dei richiedenti asili, ma ci sono anche dei rifugiati, quindi chi è già titolare di una certa protezione. E di fronte a queste difficoltà, quindi la mancanza di informazione, che alla fine costituisce una specie di barriera all'accesso ai dei diritti, abbiamo pensato, ma se ci siamo posti una domanda, non abbiamo le soluzioni, ma ci siamo detto, ma se gli operatori che lavorano nell'accoglienza fossero più formati, forse sapranno distinguere, perché il piano di integrazione, di accoglienza deve essere un piano personalizzato
È vero che ci sono delle linee guida, ci sono dei protocolli da seguire, ma deve essere personalizzato perché dobbiamo andare sulle cose concrete. Qualcuno che non è mai stato alfabetizzato nel suo paese è difficile che acceda a un certo percorso. Chi invece ha avuto questa possibilità va studiato un'altra cosa. E questo si farà perché abbiamo questo tramite. Non siamo nel modello svedese, anche se noi lo vogliamo proporre, il modello svedese dove cerchiamo di ridurre gli intermediari tra il richiedente asilo o il rifugiato e lo Stato, quindi la prefettura. Ci devono essere meno, perché mano a mano che ci sono gli intermediari ci perdiamo per strada e perdiamo anche tante risorse, anche perché quei 35 euro che sono destinati ai rifugiati, la maggior parte di quei soldi coprono i costi di gestione. Quindi se noi riduciamo tutta questa gestione lunga, che a volte sembra inutile, addirittura può anche essere d'intralcio, se riduciamo questi percorsi ci saranno più risorse e il nostro sistema di accoglienza, che funziona abbastanza bene, sarà più efficiente. Quindi quello che proponiamo: formazione degli operatori e maggiori controlli sul rispetto dei protocolli nei vari centri di accoglienza, e soprattutto non vogliamo più un sistema di accoglienza emergenziale, ma vogliamo un sistema che pensi anche a un welfare post accoglienza.